Blocchi anti-smog, l'allarme di Confartigianato, oltre 34.000 i mezzi commerciali delle aziende della marca che rischiano di non poter transitare nei comuni veneti in cui è vietata la circolazione di motori diesel Euro 3. Sbloccati gli avanzi di bilancio dei comuni, siamo andati a sentire chi tra i sindaci si ritroverà una cifra consistente a disposizione e chi come Villorba appena 90 euro. Muore a 15 anni dopo una battaglia contro la leucemia. Conegliano ha commosso tutti la storia di Linda Sant, domani i funerali. Occultamento e distruzione delle scritture contabili, indagati dalla Guardia di Finanza detiene 2 imprenditori, uno di questi di Conegliano, sequestrati 50.000 euro. Continuano i casi di furti con destrezza ai danni di anziani, ma l'altro giorno in piazza Borsa Treviso un ottantenne è riuscito a divincolarsi dalla ladra e metterla in fuga. L'appello della polizia locale, occhi aperti. A Crocetta del Montello la singolare festa di Daniele Bernardi, malata di diabete da 55 anni. Voglio lanciare un messaggio: con questa malattia si può convivere ed essere felici. Un weekend all'insegna dell'instabilità, quello che ci attende sul fronte meteorologico, ma da lunedì torna il sereno. Telespettatori di Antena 3, buonasera e ben trovati. L'edizione trevigiana dei nostri telegiornali si apre con l'allarme lanciato da Confartigianato, marca trevigiana, e che riguarda i blocchi anti-smog. Secondo la categoria, infatti, sono oltre 34.000 i mezzi commerciali delle aziende della provincia di Treviso che rischiano di non poter transitare nei comuni veneti in cui è stata vietata la circolazione con i motori diesel Euro 3. Sentiamo. Sono centinaia di migliaia di automezzi che dovrebbero fermarsi in base alle ordinanze adesso Euro 3. Esattamente, secondo i dati di Confartigianato marca trevigiana sono 173.000 i veicoli veneti, di questi 34.600 trevigiani che rischiano di non poter accedere ai 16 comuni della regione, tra cui 7 capoluoghi di provincia, e nella marca trevigiana anche Montebelluna e Conegliano, dal 1 ottobre off limits ai veicoli diesel Euro 3. Sono quelli che fanno la distribuzione, che sia che non hanno fatto tanta strada, tanti chilometri, e pertanto sono ancora in auge alle società. Voglio dire trasporto carburanti, voglio dire le betoniere, voglio dire autoboti frigo, camion gru. Adesso con questa normativa, questi automezzi che noi consideravamo a posto per il trasporto, questi automezzi non potranno più circolare. Questo in seguito all'accordo di programma sottoscritto dalle regioni Veneto, Emilia Romagna, Piemonte e Lombardia per la qualità dell'aria, poi tradotto nelle delibere comunali. Il provvedimento, spiega Confartigianato, interessa tutte le imprese che in modo diverso per svolgere la loro attività si spostano. Inevitabilmente, spiegano dall'Associazione degli Artigiani, si avranno un allungamento dei tempi di consegna delle merci e dei costi di trasporto. Adesso avremo dei buchi nella distribuzione. Il Veneto, contrariamente alla Lombardia, non ha fatto una politica di incentivi per tempo per riuscire a cambiare eccetera, ma ha fatto l'ordinanza e adesso farà qualcosa per dare gli incentivi. Quindi ci troviamo tutte le aziende impreparate a questo cambiamento. Per Confartigianato 2 le strade che le aziende potranno imboccare. Chi avrà la forza cambierà i mezzi. Chi non ha la forza per cambiare i mezzi cosa farà? Smetterà di fare il lavoro. Da qui l'appello alla regione di Confartigianato. Noi chiediamo che ci sia una politica di incentivi per riuscire a quelli che vogliono riuscire a cambiare i mezzi, quindi una buona politica di incentivi. La seconda cosa, rivedere le ordinanze. L'allarme di Confartigianato ha invece la boccata di ossigeno degli avanzi di bilancio dei comuni sbloccati, così da poter essere investiti liberamente. Siamo andati a sentire tra i sindaci chi avrà la possibilità di usufruire di una cifra consistente e chi appena 90 euro, con l'ANCI che intanto sollecita il governo a rendere stabile questo provvedimento. Qui si tratta di spendere soldi nostri, non è che stiamo chiedendo soldi agli altri, stiamo chiedendo solo la possibilità di utilizzare fino in fondo i soldi che i nostri cittadini mettono a disposizione pagando le loro tasse. Mi sembra il minimo. Il governo sblocchi risorse, in particolare l'avanzo di bilancio dei comuni è dunque il minimo per il sindaco di Conegliano Fabio Chies. L'ordine di grandezza delle risorse che si sbloccheranno a favore della città del Cima è di poco più di 3 milioni di euro.
28 i comuni della Marca che ne beneficeranno, quelli sopra i 10.000 abitanti, per un totale di circa 90 milioni. Siamo contenti che ci sia questa opportunità per il prossimo anno, abbiamo molte cose in cantiere, verificheremo la possibilità di farle, tra queste c'è sicuramente l'intervento di restauro della caserma Marras, ma anche l'idea del sottopasso davanti alla stazione, che per noi è sempre stata un'idea fondamentale per la città. Dai 5 milioni e 200 mila euro stimati in base ai dati 2016 per il capoluogo Treviso allo zero di Vedelago, passando per i circa 90 euro che si ritroverà a disposizione Villorba. Da Villorba abbiamo adottato un sistema di politica fiscale un po' particolare rispetto ad altri, quindi noi abbiamo sostanzialmente calibrato esattamente il prelievo fiscale sulla base delle esigenze che abbiamo in base alla nostra programmazione e quindi avanzi di amministrazione quasi possiamo dire che non ne abbiamo. In più, siccome siamo un comune con pochi debiti, abbiamo pochi mutui, anche questo effetto distorsivo ci penalizza dal punto di vista della redistribuzione delle risorse. Alcuni centri in realtà l'hanno già via via eroso e quindi in pratica già speso. La normativa forniva le scappatoie per farlo. Al di là di questo, l'Associazione dei Comuni puntualizza come non si tratti di una concessione da parte dello Stato centrale. Lo sblocco arriva dopo 2 sentenze della Corte Costituzionale e non deve essere considerato un una tantum, ma semmai un principio contabile consolidato. Guai insomma a toccarlo di nuovo. Sia anzi un apripista e la battaglia dei municipi continua su un altro fronte, quello del prelievo considerato incostituzionale di una quota di IMU. A proposito di comuni, fusione in vista sempre più vicina tra Paderno del Grappa e Crespano del Grappa. La prima commissione permanente della Regione ha infatti licenziato ad ampia maggioranza l'istituzione del nuovo comune del Trevigiano, che prenderà il nome di Pieve del Grappa. Già la settimana prossima la decisione passerà al Consiglio del Veneto per il via libera formale, poi verrà definita la data del referendum. L'iter rispetto ad altre fusioni ha subito un rallentamento dovuto però all'incertezza sul nome da attribuire al nuovo ente. In ballo c'era infatti Montegrappa e Pieve del Grappa. Quest'ultimo alla fine è risultato il prescelto e poi toccherà alla gente dire se sì o no. Adesso la cronaca si apre con il cordoglio per la commozione, per la storia di una battaglia conclusasi per una ragazzina di 15 anni, che ha lottato con coraggio contro la leucemia e purtroppo non ce l'ha fatta. Domani i funerali di Linda. Forse adesso Linda è in compagnia dei suoi amati lupi, dei suoi amati draghi, in quel regno della fantasia che l'appassionava tanto. Linda e i suoi 15 anni, 3 e mezzo dei quali passati a combattere con un nemico implacabile e subdolo, ma sempre con il sorriso. A chiudere per sempre gli occhi di Linda Sant, giovane e sfortunata guerriera di Susegana, è stata la maledetta leucemia che l'aveva colpita a 12 anni nella primavera del 2015. Una febbriciattola come tante e poi la diagnosi terribile. Ma non tanto da scoraggiare la famiglia di Parè di Conegliano, mamma Barbara, maestra di scuola primaria, fratello più grande Davide, sempre vicini a Linda, in ogni momento. Come Pepita, la gattina che da quando si è ammalata le è sempre stata accanto. In terapia intensiva da agosto Linda si è spenta a Padova. Qui, nel reparto di oncoematologia pediatrica, ha passato gran parte di questi 3 anni e mezzo di lotta con un trapianto di midollo osseo e poi, purtroppo, un alternarsi di problemi con il presentarsi di rigetto, infezioni e sofferenze. Eppure, dava forza a tutti. Ha terminato le medie alle Brustolon di Conegliano e superato brillantemente anche il primo anno di liceo artistico all'Istituto Munari di Vittorio Veneto, studiando online e con l'ausilio di docenti presso la sua abitazione, quando non era seguita in ospedale da altri insegnanti. Tanto brava che gli stessi docenti l'avevano proposta per una borsa di studio. Linda era un'artista nata e quelle mani hanno prodotto piccole opere d'arte. A fine anno scolastico il liceo Munari ha esposto tra le migliori opere dei ragazzi create nel corso dell'anno anche il suo lavoro, una testa di drago e di lupo. L'anno scorso Linda ha consegnato anche una lettera chiusa a Don Fausto della parrocchia di Parè di Conegliano affinché fosse recapitata a Papa Francesco e il cui contenuto è conosciuto soltanto dal Santo Padre, il quale poi aveva garantito la preghiera e il pensiero per lei. Quella Linda è innamorata della fantasia e della natura, innamorata della sua famiglia e della vita. L'addio domani alle 15 nella chiesa parrocchiale di Parè per congedarsi davvero da quel volto di sognatrice.
Ancora a Conegliano con l'arresto di un latitante internazionale da parte degli agenti del commissariato. Era ricercato con un mandato di arresto internazionale per una condanna a 10 anni da scontare nel suo paese. Un 55enne macedone è stato rintracciato e bloccato dagli agenti del commissariato. L'uomo risulta coinvolto in una esplosione che nel 2014 a Tirana in Albania provocò 2 feriti gravi. Il 55enne è stato posto a disposizione della Corte d'Appello di Venezia per le procedure internazionali di estradizione di intesa con il Ministero dell'Interno. E adesso un'operazione della Guardia di Finanza di Tiene nel Vicentino che ha coinvolto anche un imprenditore, sempre di Conegliano. Tiene. 2 imprenditori soci in affari, un 64enne tienese e un 47enne di Conegliano, rispettivamente attuale rappresentante di una società a responsabilità limitata ed ex amministratore, sono stati indagati dalla Guardia di Finanza di Tiene. I 2 soci, secondo quanto appurato dagli uomini delle Fiamme Gialle, al fine di evadere le imposte sui redditi e sul valore aggiunto per circa 50.000 euro, non hanno presentato per 3 anni le dichiarazioni annuali. Non contenti, nel corso del controllo non hanno esibito le scritture contabili, di cui invece d'obbligo la conservazione. I 2 imprenditori sono stati deferiti all'autorità giudiziaria per aver occultato e distrutto la documentazione fiscale e sequestrati a titolo preventivo 50.000 euro, importo equivalente al profitto del reato. Anche se l'estate è ormai finita ed è una stagione congeniale per questo tipo di furti, l'abbraccio con furto che ha davvero portato tante vittime quest'estate continuano gli episodi anche a Treviso. L'ultimo caso l'altra mattina in piazza Borsa con un 85enne che ha rischiato orologio e portafogli. Gli anziani, a seguito di comportamenti illeciti di malintenzionati, subiscono dei furti o atti illeciti in ogni caso. E l'ultimo caso è accaduto mercoledì all'ora di pranzo in piena piazza Borsa. Vittima, ma non più di tanto, un 85enne che è stato letteralmente placcato da una giovane nomade, che lo abbraccia supplicando di trovargli un lavoro e contemporaneamente inizia a sfilargli il taccuino dalla tasca posteriore e l'orologio da polso. Quasi una manovra da contorsionista circense, approfittando della corporatura minuta della vittima, che però non è andata a buon fine, perché l'85enne si tiene in forma e con poco è riuscito a divincolarsi, allontanando addirittura con un pugno la ragazza, che con una complice è sparita a mani vuote verso via Fiumicelli. Sollievo per lo scippo mancato, ma anche rammarico perché è accaduto nella piazza affollata senza che nessuno si sia interessato. Secondo il protagonista, che ora teme una ritorsione in casa, il suo sarebbe uno dei 5 casi accaduti in pochi giorni tra amici e conoscenti in piazza, ma anche durante il mercato settimanale. Per questo il comandante della polizia locale raccomanda soprattutto agli anziani di fidare dalle persone che non conoscono, ma in ogni caso, faccio l'esempio del mercato settimanale, chiamare la gente della polizia locale che opera in quel determinato luogo. Noi al mercato settimanale abbiamo delle pattuglie, come dicevo, in divisa o in borghese, pertanto basta un cenno, il nostro agente si avvicina e mette in sicurezza l'anziano stesso. Allora ci spostiamo in via Pindemonte, alle porte di Treviso, la segnalazione di Lo dico ad antenna per degrado tra rifiuti ed erba alta. Qui ci troviamo in via Pindemonte, la strada che collega il Terraglio con via Zermanese, proprio a confine con Dosson di Casier. Le immagini parlano da sole, l'erba è alta, la zona non è stata curata, regna il degrado, ci spiega un cittadino che abita poco distante. Domenico Piccoli fa notare che l'erba è cresciuta anche in mezzo alla strada e al marciapiede. Ho pensato di invitare Antena 3 in quanto questi fossati e questi marciapiedi sono pieni di erbacee che, in considerazione che le canne hanno già la spiga matura, significa che da almeno 6 mesi non viene falciato. Una segnalazione che Piccoli ha raccolta anche da altri cittadini che hanno atteso più di qualche mese sperando che la situazione potesse trovare una soluzione. Ho raccolto le lamentele dei passanti che alla mattina vanno a lavorare e quando sono bagnati dalla rugiada
dalla rugiada, si bagnano tutte le gambe perché queste si piegano proprio fino al centro della pista ciclabile. Poco distante, proprio a ridosso del cimitero di San Lazzaro, la situazione non cambia, ma qui, oltre al problema dell'erba alta, si aggiunge anche l'abbandono spesso e volentieri di rifiuti. Non solo, ma facendo qualche passo, Piccoli ci porta a vedere uno scenario poco edificante. Materiale abbandonato, carte per terra, bottiglie, una zona abbandonata a se stessa. Speriamo che per la ricorrenza dei defunti del 2 novembre venga fatta la pulizia di tutto questo tratto di strada. E vorrei dire un'altra cosa, mentre prima di là era un tratto di confine fra Treviso e Casier, qui invece è il comune di Treviso. Lo dico d'antenna, come sempre lo spazio è dedicato a voi, quindi per poterci inviare le vostre segnalazioni lo potete fare con una mail a redazione@antenna3.it, con un messaggio in segreteria telefonica allo 0422 023 0898 oppure con un sms e WhatsApp al 351 175 5340. A Mogliano adesso con la inaugurazione della nuova rotatoria tra via Zermanese e via dello Scautismo, poco distante dal centro di Mogliano, era uno dei tratti più pericolosi della città. Pericoloso, spesso anche scenario di incidenti gravi, quello tra via Zermanese e via dello Scautismo, reso ora più sicuro grazie alla nuova rotatoria inaugurata dal sindaco di Mogliano, Carola Arena. Stiamo parlando della via Zermanese, che è l'asse principale, quello più trafficato, pericoloso fino a che non abbiamo inaugurato la nuova via Zermanese e adesso oggi abbiamo la nuova rotatoria, quindi avremo proprio una nuova strada soprattutto, certo più bella, ma soprattutto più sicura, e credo che questo sia il tema più importante. La rotatoria, realizzata in tempi record, è costata 365.000 euro, in parte finanziati dalla Regione Veneto. Nelle prossime settimane verranno completati gli ultimi interventi. Mancano i pali della luce, quelli definitivi, che sono stati ordinati, ma c'è stato un ritardo, ma a fine ottobre al massimo li avremo, e poi, e questo vale per tutta via Zermanese, quindi dalla rotatoria, da questa che abbiamo inaugurato oggi fino al centro di Mogliano, avremo le nuove aiole e i nuovi alberi. Con la prossima realizzazione dell'ultimo tratto della ciclabile tra Zermanna e Mogliano va a completarsi una serie di interventi per mettere in sicurezza questo nodo viario fondamentale. Il sindaco Arena risponde poi a chi accusa l'amministrazione comunale di concentrarsi troppo sul centro a scapito delle periferie, accuse che la prima cittadina rispedisce al mittente, snocciolando gli interventi già fatti o in essere che riguardano i quartieri come la nuova piazza con parcheggi a Campocroce, i lavori in corso nel quartiere Ronzinella e ancora le piste ciclabili che saranno realizzate in via Cavalleggeri e da via Torni fino a Marconna. Visitano l'azienda e si ritrovano un'offerta di lavoro. È accaduto a 23 studenti dello UAV di Venezia, ospiti nei giorni scorsi della STL di Quinto di Treviso, impresa del settore del taglio laser. Aspettiamo che questi ragazzi finiscano l'università, poi ci sarà posto per chiunque di loro vorrà accettare la proposta, hanno detto ai giovani i titolari dell'azienda. Tutto era nato da un workshop nello stabilimento di Quinto durato diverse settimane, giorni durante i quali i titolari sono rimasti favorevolmente impressionati dalla capacità del gruppo, tanto da portare avanti dunque una proposta che in questo periodo e di questi tempi è davvero inusuale. Adesso la pubblicità. Rieccoci in studio, in diretta il TG di Treviso, andiamo a Crocetta del Montello a conoscere la signora Daniela Bernardi, che ha deciso di festeggiare un anniversario particolare, i suoi 55 anni in convivenza con il diabete, perché dice voglio dare a tanti un messaggio di ottimismo. È da festeggiare perché sì, sono qui, e anche per i diabetici novelli, futuri, perché insomma a 55 anni di diabete, ne ho 59 e insomma mi sembra ancora di ragionare bene e star bene.
Daniela Bernardi, 59 anni, di Ciano del Montello, ex parrucchiera, ora in pensione, il prossimo 14 ottobre festeggerà insieme ad amici e parenti i suoi 55 anni con il diabete e le 80.200 dosi di insulina salvavita. La torta per questo anniversario speciale è già stata ideata, verrà creata sulla falsariga di questo cartellone, pensato dalla stessa signora Daniela con l'aiuto del marito, al posto delle candeline gli aghi delle iniezioni di insulina che ha conservato. Di sicuro sono di più, perché durante il giorno qualche volta c'è qualche correzione, ma io ho contato quelle basali. È di legno, deve durare tanto, perché dopo devo fare la festa anche di 100 anni di diabete. Allegria contagiosa la sua, una grande voglia di vivere perché, dice la signora Daniela, nonostante il diabete nei miei 59 anni ho fatto quello che volevo. Ricorda ancora bene quando le venne diagnosticata la malattia, era il 9 ottobre del 63 e lei aveva appena 4 anni. Avevo 87 e allora bevevo dalla damigiana perché ho bevuto l'acqua dei piattini delle piante. Insomma, alla fine ho bevuto sulla damigiana e a lei una bella sbornia, 3 giorni di coma, e lì mi hanno diagnosticato a Castelfranco, l'ospedale Castelfranco, il diabete. Dopo 3 giorni di coma la bimba si riprese. Ecco le foto di allora con la piccola Daniela vestita con il saio che la signora conserva ancora di Sant'Antonio al quale la mamma aveva fatto un voto. Furono altri gli episodi nei quali la signora cadde in coma diabetico, riuscendo sempre a riprendersi e a ricominciare. E anche per questo ci spiega che voglio festeggiare per lanciare un messaggio a coloro ai quali è stato diagnosticato il diabete. Volersi bene se stessi. È possibile convivere con il diabete? Sì, sì, sì. Anche perché mio marito non è geloso. Davvero simpatica la signora Daniela. Adesso parliamo del tempo, preparatevi a riaprire l'ombrello perché sarà un weekend molto instabile. Sentiamo l'esperto. In questo weekend la regione sarà interessata da una diffusa instabilità, soprattutto sabato, quando verrà raggiunta da una perturbazione proveniente dai quadranti meridionali. Il cielo si presenterà subito molto nuvoloso, coperto sin dal mattino, e le precipitazioni guadagneranno spazio e territorio nel corso della giornata, risultando localmente anche temporalesche sui settori centro-settentrionali. Per quanto riguarda le temperature, le massime saranno comprese tra 19 e 21 gradi su tutto il territorio. Domenica invece ci attendiamo un miglioramento a partire dal primo pomeriggio, infatti al mattino sarà ancora molto nuvoloso con qualche piovasco, nel pomeriggio avanzeranno spazi soleggiati con però ancora residui temporali soprattutto sul veronese. La prossima settimana partirà all'insegna del bel tempo con il sole che tornerà a splendere su tutta la regione, ma purtroppo è atteso un nuovo peggioramento anche importante a partire da giovedì sera e poi venerdì. Dimitri Coin, deputato della Lega, e Silvano Piazza del Partito Democratico, fra pochissimo ospiti di 20 e 10, tanti i temi sul piatto. È davvero tutto, vi lascio alle previsioni del tempo per le prossime ore, grazie per averci seguito e arrivederci. Tonus è il miglior negozio di calzature moda comoda. Qui troverete il più vasto assortimento di calzature Fratelli Tomasi. Eleganza e comodità, perché camminare è vivere. Ben ritrovati al meteo. Peggiora il tempo sulle nostre regioni, ma vediamo il dettaglio di sabato 6 ottobre. Sul Veneto una perturbazione sarà responsabile di una spiccata instabilità. Il cielo risulterà molto nuvoloso e spesso coperto, con temporali via via più diffusi e localmente anche di moderata intensità, specie durante le ore serali. Temperature minime comprese tra 12 e 15 gradi. Valori massimi oscillanti invece tra 16 e 22 gradi circa. Diamo ora uno sguardo alla situazione del Friuli Venezia Giulia. Poche novità, il maltempo interesserà anche la nostra regione. Molte nubi sin dal mattino, con piogge diffuse un po' su tutti i settori e localmente anche forti, specie sulle aree costiere e durante le ore notturne. Temperature minime tra 14 e 16 gradi. Valori massimi compresi invece tra 15 e 20 gradi circa. Vediamo infine che tempo farà sul Trentino Alto Adige.
Non cambia di molto la previsione, il peggioramento coinvolgerà anche la nostra regione, dove sono attesi fenomeni temporaleschi via via più diffusi col passare delle ore, ma in lieve attenuazione durante la notte. Temperature minime tra 15 e 16 gradi, valori massimi oscillanti invece tra 22 e 24 gradi circa. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, arrivederci al prossimo aggiornamento. Tonus è il miglior negozio di calzature moda comoda. Qui troverete il più vasto assortimento di calzature Fratelli Tomasi, eleganza e comodità, perché camminare è vivere.